I clienti sapevano di trovare quello di cui avevano bisogno, in particolare cocaina. Loro senza nessun preavviso, senza dover prendere appuntamenti e in totale a loro sicurezza, diciamo, si recavano all'interno del bar e insieme a un caffè ponevano anche, appoggiavano i soldi anche per l'acquisto della cocaina. Un caffè e qualche dose di cocaina, uno spritz e assieme hashish o marijuana. Il bar La Fenice lungo la statale Valsugana, a Tezze sul Brenta, era diventato una insospettabile centrale dello spaccio. Nel locale, lungo la trafficatissima arteria viaria, con la scusa di una sosta, si fermavano liberi professionisti da Vicenza, Bassano, Padova e Treviso per rifornirsi di stupefacente. Dosi pronte tenute a portata di mano vicino alla cassa tra i barattoli o in tasca. 9 mesi di indagini, di intercettazioni, osservazioni del territorio, esami dei video delle telecamere di sorveglianza hanno portato i militari della stazione di Marostica ad arrestare la coppia che gestiva il locale. Lui, 48enne originario della provincia di Matera, lei 39 anni di origini ungheresi. Agli arresti domiciliari anche il fornitore della cocaina, un marocchino già noto alle forze dell'ordine. In 20 giorni sono state documentate almeno 560 cessioni, praticamente 30-40 cessioni al giorno. Nel fine settimana si arrivava addirittura a 50-60. Vai alla Fenice che trovi sempre la cocaina, era la frase che girava tra i clienti che alla cassa pagavano 81,50 € la dose e il caffè corretto. Ogni 5-6 giorni il fornitore provvedeva a portare la droga pagata in contanti il giorno successivo, 10-20 mila euro alla volta. Un giro d'affari notevole, i militari oltre allo stupefacente hanno sequestrato anche 140 mila euro provento di spaccio, denaro che consentiva alla coppia un tenore di vita lussuoso. Loro con i proventi conducevano appunto una vita agiata, avevano televisori, orologi, abbigliamento griffato.